meno di 3 mesi alle elezioni europee. Il voto banco di prova per il nuovo centrodestra di Angelino Alfano. L'intervista al candidato NCD Giovanni Lavia. Davide Saglia. Le prossime elezioni europee saranno il primo vero banco di prova elettorale per il nuovo centrodestra di Angelino Alfano, una prova che servirà a testare numericamente il potenziale del partito nato dalla scissione dal PDL, una prova attesa anche dal Premier Renzi che in caso di risultato negativo dell'NCD potrebbe decidere di togliere qualche ministero ai compagni di governo. Al momento i sondaggi attestano il partito di Alfano attorno al 7%, motivo per il quale non sarebbero da escludere delle alleanze con le altre forze centriste o addirittura un patto con i fratellastri di Forza Italia. Ma per capire come il partito si stia preparando al battesimo elettorale e per conoscere quelli che saranno i principali temi su cui verterà il programma del nuovo centrodestra, abbiamo sentito Giovanni Lavia, eurodeputato e candidato di punta per il collegio siciliano. Ci stiamo preparando dicendo in primo luogo quello che abbiamo fatto in questi 5 anni in Europa e quello che intendiamo fare, perché noi vogliamo stare in Europa con forza e determinazione, ma vogliamo un'Europa diversa, vogliamo un'Europa che non guardi esclusivamente all'austerità, ma che sia più prodiga di attenzioni verso i soggetti più deboli, che possa sostenere la crescita del sistema imprenditoriale e che possa soprattutto aiutare a risolvere quella grande piaga che è la disoccupazione, soprattutto quella giovanile che nel sud dell'Europa ha raggiunto dei picchi che sono inaccettabili. Oltre questi temi, su quali altri temi porrete l'accento? Porremo l'accento verso il percorso che dobbiamo fare verso una unione realmente politica. È stata fatta un'unione monetaria, ma il percorso si è interrotto verso una vera e propria Costituzione europea. Dobbiamo mettere insieme le forze perché l'Europa possa essere realmente un punto di riferimento sul piano mondiale, ma possa essere in grado di assorbire sempre più politiche che sino ad oggi sono state sviluppate sul piano nazionale. L'Europa è più efficiente di quanto lo sia lo Stato, vogliamo che politica della difesa, politica estera diventino realmente politiche europee in un processo di integrazione che è quello che hanno sognato i padri fondatori dell'Europa e che nel tempo ha perso un attimo il proprio slancio propulsivo.